Matteo Morosinotto sarà il nostro jingle perché quando segneranno il Padova e il Cittadella noi proporremo invece che il gol come fanno tutti come di solito facevamo anche noi chiedo alla regia che saluto di mandarci il jingle di Morosinotto ogni volta c'è un gol del Padova o del Cittadella, vediamolo Barbra Streisand Va bene, l'avete visto, chiedo scusa a Ezio, agli amanti del calcio, ovvero noi facciamo con queste cose qui Giorgio, speriamo di portare fortuna alle nostre squadre Grazie